Da quanto tempo lo sai? 3 settimane. 3 settimane, palla destra. Troppo specifico, stai mentendo. È una stronzata, vero? È una stronzata. Non sto mentendo. Anche se però ho mentito su una cosa. Jerry non voleva lasciare quest'anno. Cosa? Perché cazzo dovrei lasciare? Ehi, l'ho detto solo per radunarci tutti. Beh, per un ultimo giro. Oggy, dimmi che questo è un altro dei tuoi scherzi, ti prego. No. Ci sono discrete probabilità che io possa non esserci l'anno prossimo. Cavolo. E comunque se ci fossi saresti, insomma, abbastanza lento. Sì. Un bersaglio veramente facile. Con la flebo attaccata non si corre veloci. C'era un mio zio che aveva fatto la chemio e dopo era terribile nei giochi. Ma in effetti sarebbe stato strano se fosse migliorato. Farebbero tutti la chemio. Vi voglio bene, ragazzi. E amo questo gioco, veramente. Non so che cosa, ma tira fuori il meglio di noi stessi. A parte oggi. Io oggi... Beh, ho davvero rovinato il tuo matrimonio, Jerry, e mi dispiace tanto. Jerry? Credo che abbia attaccato. Jerry? Non me l'hai rovinato, Oggy. Credimi. Vero? No. A parte forse un momento. Ho rovinato tutto io, ma avreste dovuto essere lì con me. Tutti voi insieme. È colpa mia. Ho sempre pensato che foste molto più vicini l'uno all'altro che a me, così. Ma dai. Beh, se ti sembrava che fossimo più vicini, è solo perché lo siamo fisicamente. Perché tu sei sempre scappato. E con successo. Sì, insomma, come niente potresti essere veramente il più bravo a fare questo gioco in tutto il pianeta. Potrebbe esserlo, vero? Sì, sei bravo a prendermi. Già, però non ha capito qual era il punto. Insomma, non era cercare di allontanarci l'uno dall'altro, ma piuttosto darci una ragione per stare più vicini, capisci? Sì. Ma Ben Franklin l'ha detto meglio, sicuramente. Non smettiamo di giocare perché invecchiamo. Invecchiamo perché smettiamo di giocare. Ve lo voglio dire da anni, la citazione non è di Benjamin Franklin, è di un antropologo tedesco, Karl Gross. Non lo voglio sapere, non voglio. Mi sembrava giusto il momento. Non è il momento giusto, no? Sì, invece. Allora, Jerry, mezzanotte meno 5. Vieni qui e lascia che ti prenda. Mi sono molto affezionato al mio record perfetto in tutti questi anni, al fatto di dominarvi. Forse dovrei, o forse no. Se ci pensate, Jerry è vergine a prendimi. Un campione. Coraggio, lascia che ti sverginiamo. Saremo delicati. Non posso. Su, amore, ti prego. Non posso farlo. Va bene, non prenderò nessuno e il gioco finirà con me. Pesante questa. Oppure tu ti fai prendere. E va bene. Oh! Preso! Ha perso! Fai schifo! Ah, che peccata! Così! Fai ufficialmente schifo! Come sei preso! Cazzo! Al diavolo! D'accordo! Vi voglio bene, ragazzi. Ti voglio bene anch'io. Beh, sapete, mancano 5 minuti alla fine di maggio. Non sarò l'ultimo preso. Stronzetti! Emendamento verbale, le donne possono giocare. Approvato. Sì, approvato. Oh, avete commesso un terribile sbaglio. A te, stronzetta! Ora tocca a te!
tanto ti becco. Tu esageri. Succhiami le mie belle palle pelose. No, ma che schifo. No, fai schifo. I tried to talk and tell him, till I did nothing to deserve this moment. No, I wasn't scared, just real nervous and unprepared. To deal with rapping, no doubt. My pappy never told me how to knock a nigga out. Presa. No, sarei coinvolta nella storia. Rimenderemo. Avanti, divertiti un po'. Hai tre minuti. I'm not trying to show no mind to a show, but when it's on, when it's on, when it's on. Schifo! Andiamo, dov'è finita la tua dignità? Avanti! Allungati! Oh, no. Caccia, aspetta, che tutto bene? Ehi, Yoga! Stai bene? Sì! In any position with me, cause when you in my position, it ain't never easy to do any type of maintaining, cause all the gaining and flaming from entertaining is hella straining to the brain, but I can't keep running, I just gotta keep keen and cunning, can't keep running away. Hey, brother. Not bad, huh? You're it! Yeah, baby. Hey, fucker. You're it.